A noi servono Degli eroi Tu conosci qualche eroe? Ne conosco uno Armato solo di un fucile Ha fatto subito capire all'invasore nazista Che sarebbe potuto soltanto tornare indietro Dora in poi Vassili! Vassili! Ho visto come la gente ti guarda Vassili Tu signifi di qualcosa, qualcosa più grande di te L'intero paese ti sta osservando Questi cecchini demoralizzano le truppe Hanno mandato il loro tiratore migliore Sembra che sia venuto da Berlino per fermarti Come intende procedere per trovare questo giovane russo? Farò in modo che sia lui a trovare me Una battaglia fra due nazioni Diventa una sfida fra due uomini Non ho alcuna possibilità contro quell'uomo Se lo uccidi Puoi farci vincere la guerra Hai promesso al popolo una vittoria che io non posso ottenere E c'è una ragazza di cui è innamorato nel suo villaggio? Non nel suo villaggio, qui E lei lo ama? La regista Jean-Jacques Annon Vassili! E ucciderà, e ucciderà anche me! Jude Law Lei crede in te Joseph Fiennes Tu mi hai voluto far diventare per forza qualcosa che io non sono Rachel Weisz Sembra che i vostri destini siano intrecciati Bob Oskins Dov'è lui? Dov'è Bastien? È morto E è Terris Non è morto Perché io non l'ho ancora ucciso Un eroe non sceglie mai il suo destino Il destino sceglie lui Il nemico alle porte Un film di Jean-Jacques Annon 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 Un film di Jean-Jacques Annon